I fatti di Londra mi spingono a fare qualche riflessione sul terrorismo, fatti di Londra che ahimè probabilmente non saranno poi neanche gli ultimi relativi a questo argomento. Anni fa al liceo mi ricordo che la professoressa di storia e filosofia buttò lì un'osservazione che a me parve strana al momento, si parlava delle guerre del Novecento, che riguardava il terrorismo e disse però non riesco a capire le finalità del terrorismo che attacca gente inerme. A me sembrò molto strano perché questa professoressa, venuta poi a mancare pochi anni fa, aveva una cultura filosofica e storica veramente imbarazzante per quanto era vasta, per cui mi dicevo com'è possibile che questa donna così colta non capisca, non sappia questa cosa. In realtà aveva assolutamente ragione. Aveva ragione perché le finalità terroristiche sono molto arcane e vanno appunto a prendere elementi psicologici, socio-psicologici interessanti. Allora, prima di tutto, la finalità non può essere assolutamente di tipo sovversivo. Non può essere sovversivo, prima di tutto perché il terrorismo attuale è ben diverso, per esempio, dal terrorismo brigatista che abbiamo avuto noi, il quale in qualche modo poteva sperare che alcuni elementi politici interni al Parlamento potessero, come dire, riprendere o potessero, come dire, supportare alcune loro istanze, e per cui poteva esserci forse questo anelito di sovversione, ma questo non può essere detto dell'Islam radicale e terroristico, perché non esisterà mai, non vinceranno mai, non esisterà mai che gli occidentali a un certo punto, stanchi degli atti terroristici, dicano ah vabbè, allora basta, venite voi, noi molliamo tutto, aderiamo a una teocrazia e cambiamo 2500 anni della nostra storia, per cui non vinceranno mai. A me pare che le finalità reali siano essenzialmente due, un po' paradossali, che sono il terrore e soprattutto paradossale il terrorismo stesso. Allora il terrore lo vediamo, l'abbiamo visto in azione per le strade con la gente attaccata direttamente, lo abbiamo visto in forma più indiretta ma reale, per esempio a Torino, per cui la gente, credendo di essere sotto attacco, ha reagito in massa con i risultati che abbiamo visto alla finale di Coppa a Torino. Per cui si crea semplicemente una dimensione pervasiva e permanente di paura che va a rompere una serenità che poi è anche una produttività economica, è anche una destabilizzazione della gestione politica delle cose. Tuttavia non è mai una sovversione, non lo sarà mai. Per sovvertire ci vorrebbe un movimento ampissimo, una guerra civile, una guerra più ampia, ma non è assolutamente il caso. D'altro canto la finalità è anche il terrorismo stesso, cioè che sperare che qualcuno, come in effetti avviene, aderisca al modello terroristico immolandosi all'interno dei paesi, cioè qualcuno che vive all'interno dei paesi occidentali aderisca a questo disegno. Ora la difficoltà, come si è visto, è capire quanto ci sia una struttura organizzata e lineare, quanto in realtà questa struttura, che sicuramente esiste, cioè che esiste, ovvio, si giova di persone che anche autonomamente, senza ricevere direttive, si caricano d'esplosivo, si prendono delle armi in casa, i coltelli da cucina e si buttano in mezzo alla strada, cosa che avviene, no? E poi post hoc, cioè successivamente all'atto, si può dire, visto anche che poi il kamikaze è morto, per cui non può neanche dissentire, si può dire quell'atto è nostro, è stato suggerito da noi, eccetera, eccetera. Questa cosa rende complicato analizzare il fenomeno. D'altro canto rende facile, secondo me, capire che non si tratta di uno scontro di culture, perché non esiste una cultura terroristica. La cultura terroristica è un'anticultura, non c'è una storia, non c'è una geografia, non c'è una localizzazione, non c'è uno sviluppo, non c'è evoluzione, anzi c'è un annichilimento di tutto ciò che è costruzione sociale, no? È costruzione storica. Infatti distruggono tutto ciò che non gli appartiene, i templi, le statue, c'è semplicemente un'espansione parassitica e vantaggiosa
perché poi c'è anche l'elemento economico, naturalmente dietro grandi teorizzazioni, poi c'è comunque l'arricchimento personale dei pochi o del gruppo, però non c'è nessuna costruzione sociale, cioè non è uno scontro fra Islam e cristianesimo, perché l'Islam ha una cultura storica con una dimensione geografica, storica, filosofica, eccetera. Il terrorismo non ha niente di tutto questo, è semplicemente un gruppo di persone che per dei motivi più o meno comprensibili e anche, io direi, senza voler eccedere nella lettura psicologica, però comunque anche psicopatologici, decide, prendendo degli elementi culturali di una fazione, di far partire, come dire, un progetto afinalistico di fatto, un progetto destrutturato e destrutturante. Questo mi fa pensare, non credo di andare troppo distante dalla verità, che in realtà più che essere uno scontro di culture islamica e occidentale, islamica e cristiana, quando poi l'Islam c'è da tantissimo tempo nella cultura occidentale, così come la cultura occidentale c'è nei paesi islamici, più o meno felicemente, più o meno serenamente, ma tutto sommato costruttivamente, che in realtà sia un grosso problema è uno scontro fra istanze, o comunque fra cultura islamica e un'istanza della cultura islamica, cioè un'anticultura islamica, per cui, come dire, l'Islam, che ha più giovane del cristianesimo, si trova a dover, come dire, come è successo al cristianesimo 500-600 anni fa, a dover combattere fra istanze reazionarie, per cui ipertradizionali, ipermortifere, ferme, statiche e distruttive, contro un Islam che invece vuole far parte del mondo, si interessa alla tecnologia, si interessa alla costruzione sociale, ha una sua storia, eccetera, eccetera. Spostare il discorso troppo fra lo scontro fra culture religiose è errato e fa perdere di vista forse un ruolo dell'Islam ampio, che è quello veramente di iniziare ad avere un ruolo molto severo ed emarginante verso questa dimensione settaria che abbiamo avuto anche noi nel cristianesimo, ne abbiamo avute diverse secoli fa, che portarono morte, distruzione, intolleranza, e che però alla fine furono annichilite loro stesse, perché poi, come dire, è anche un po' un patto col diavolo, no? Nel senso che naturalmente cioè, la natura stessa delle cose porta a un'evoluzione e porta a una progressiva eliminazione di ciò che è contrario alla vita e all'evoluzione, nel senso che l'umanità, come se fosse un organismo vivente, alla lunga tende ad espellere gli elementi contrari alla vita e contrari all'evoluzione. È un argomento molto complesso, un argomento vasto che ha a che fare con l'economia, con la politica, con la psicologia, con la sociologia, eccetera. È un argomento in divenire, tuttavia psicologicamente, almeno per quello che posso dire io, trovo effettivamente molto interessante il fatto che come tantissimi quadri psicopatologici, il terrorismo non ha nessuna finalità se non la preservazione di esso come di un sintomo, come di una malattia che porta la persona alla distruzione, ma che non ha nessuna finalità se non un'autosussistenza mortifera. Chiaro che naturalmente in tutto questo meccanismo molte persone, ahimè, vengono a soffrire, finiscono per morire, ed è chiaro che le soluzioni non possono essere poi unicamente psicologiche. Io vi saluto, spero di aver detto qualcosa di interessante e vi rimando al prossimo video.